Musica Ma non puoi partire Non ora, c'è ancora molto da risolvere e da sistemare Bravi ragazzi, davvero un ottimo lavoro Ma con una risposta così io farei una strada Mi piace un sacco le spettature di quest'anno Lo vedo molto poetico e intenso, bello, tu sei pazzo E tu pensi che il prezzo giusto da pagare siano delle pallottole in corso? Sto dicendo che non puoi offendere come l'offeso e sperare che non ti succeda niente Datevi una calmata Sei pronto per lo spettacolo? Sì, sono pronto Parlavamo della tentata di Parigi Se continui così, te lo spettacolo farà schifo per colpa tua Vabbè Federico, come vuoi, dai Hanno esagerato entrambi E tu? Secondo me l'estremismo è sbagliato in ogni caso Tutti questi cartelli, giusto Charlie Io non sono Charlie Diego, devi starmi a sentire Devi starmi a sentire Sì, ma stai calmo Ma no, dattela tu e starmi a sentire Ma guarda Non sei proprio nessuna Taci, tu non sai chi sono io So bene chi sei So benissimo chi sei Non so, era scontato Se per addestrare un cane lo picchi spesso Beh, prima o poi il cane lo morde Cause I'm only a crock In this castle of glass Hardly anything else I need to be Cause I'm only a crock In this castle of glass Hardly anything else Will you see? Will you see? Will you see?